eravamo rimasti quando Dan Blaine se ne fu andato, Lot si insaponò di nuovo la faccia e completò la rasatura. E intanto pensava all'imminente incontro con Lisa Denton e si sentiva un po' a disagio. Sospirò. Perché diavolo quella donna aveva ingaggiato un sicario per farlo ammazzare? Era matta. Si passò un pettine fra i capelli bagnati, agganciò la vita al cinturone e si avviò verso il salone di Lisa. Invece di essere furioso per tutta quella faccenda, si sentiva soltanto un po' imbarazzato. Imbarazzato, ma anche incuriosito. Capitolo 10. Mentre Sally Aquila di Luna aiutava Lisa a vestirsi, quella sera disse: Signorina Lisa, è vero che quel giovanotto che ciondola qui in città sta per sfidare la pistola allo sceriffo? Lisa girò di colpo la testa. Dove l'hai sentito dire? Ho solo ascoltato i discorsi della gente, signorina, e quello che si dice dappertutto in città. Se lo dichiarava Sally doveva essere vero. Sally era l'informatrice di Lisa da molti anni e le sue notizie si erano sempre dimostrate attendibili. La gente non si preoccupava di farsi sentire da una negra. Che cosa dicono di Lot, Sally? Dicono che questo Lot Maguire è un giovane pistolero pericoloso e che ha ucciso un bel po' di gente. E qualcuno dice anche che il vecchio sceriffo Blaine ha paura di lui e che per questo che non è per questo che non c'è ancora stato uno scontro fra loro due. Ma altri sono convinti che lo sceriffo Blaine darà una lezione a quel giovane sciocco e che la batterà come un cane. Secondo me lo sceriffo non farà mica fatica a vincere un tipo del genere. Non si manda un ragazzo a fare il lavoro di un uomo e questo Lot McGuire non ha la barba abbastanza folta per quel lavoro. Va bene, Sally, basta così. Finirò di vestirmi da sola. Va giù e domanda a Dad se è venuto qualcuno a chiedere di me. Digli che mi riferisco all'uomo con la barba, capirà. Sto parlando di quel demonio dall'aspetto volgare con la barbetta striminzita che è venuto qui l'altra sera. Non sono affari tuoi, Sally. Fa solo quello che ti ho chiesto. Signorina Lisa, che affari può avere lei con un tipo del genere? Qualunque siano, non sono affari buoni, gliela assicuro. Fa come ti ho detto, Sally, ripeté seccamente Lisa. Sally Aquila di Luna uscì e Lisa udì che brontolava. Qui dentro sta succedendo qualcosa di strano e non mi piace per niente, no signore, proprio per niente. Lisa sedette davanti allo specchio a pettinarsi, pensando a quello che Sally aveva detto circa gli umori della città. È sempre così che succede, pensò. Sentono nell'aria che c'è violenza in vista, ne parlano e ne riparlano e in breve fanno scommesse su come andrà a finire. E a un certo punto, prima che ci se ne possa rendere conto, non c'è più modo di evitare l'esplosione. Tutti lì in città stavano aspettando una chiarificazione tra Daniel Blaine e Lot McGuire, proprio come i bambini aspettano il Natale. Beh, pensò Lisa, che badano al diavolo, questa volta verranno privati del divertimento, perché io ho avuto abbastanza buon senso da intervenire nella partita. Ma mentre formulava questo pensiero si vergognò di quanto avesse fatto. A rigor di termini, fuori dalla legge, Lisa ci viveva da sempre. Verso la legge provava per natura lo stesso disprezzo condiviso da tutti coloro che si guadagnano da vivere facendo qualcosa di illecito. L'infelicità di Lisa per aver incaricato qualcuno di uccidere Lot McGuire non scaturiva affatto dall'angoscia per l'illegalità che l'azione comportava.
Nasceva semplicemente dalla paura di essere scoperta da Dan Blaine. Lisa era certa che Dan non l'avrebbe mai perdonata se avesse scoperto ciò che lei aveva fatto. Ma al di sotto della specifica paura c'era una forte dose di vergogna e di preoccupazione che aveva origine dai suoi istinti femminili antichi come il tempo. Certe situazioni nascono spontaneamente e devono seguire il loro corso naturale. Ogni tentativo di prevenire la situazione in corso avrebbe probabilmente provocato una complicazione peggiore di quella già esistente. Un pasticcio dal quale nessuno avrebbe tratto beneficio e niente avrebbe potuto germogliare. Se Dan scopriva che Lisa aveva fatto uccidere Lot McGuire, l'avrebbe lasciata. E così lei avrebbe sacrificato la vita di Lot McGuire per niente. Tutto sarebbe andato in fumo, Lot morto e Dan uscito dalla vita di Lisa. Cosa abbastanza strana, Lisa sopportava meglio l'idea che Dan morisse piuttosto di saperlo vivo e separato da lei, perché ne disapprovava le azioni. Se Dan scopriva ciò che lei aveva fatto, per quanto la riguardava, ne sarebbe risultato un caos. Sarebbe stata responsabile sia dell'uccisione di Lot McGuire che della perdita dell'unico essere umano al mondo al quale tenesse veramente. Elisa sapeva che c'erano buone probabilità che Dan lo venisse a sapere. Si rendeva conto di essersi esposta al rischio di un ricatto quando aveva ingaggiato l'uomo di Abilene. Era rimasta impigliata nell'antica e interminabile ragnatela tessuta dall'inganno. Sally Aquila di Luna tornò qualche minuto dopo, ansimava per aver fatto le scale. Allora le domandò Lisa. Ed dice che quell'uomo non si è visto. Grazie al cielo, ma signorina Lisa. Sally fece una pausa solenne per dare peso alla notizia successiva. Cosa c'è, Sally? Quel giovanotto di cui parlavamo poco fa, signorina. Lisa, quel Lot McGuire. È giù dal basso e ha chiesto di lei. Oh mio Dio. Si sente bene, signorina Lisa? Sì, rispose Lisa esitando. Sto bene. Sembra che abbia visto un fantasma. Farai meglio a dire al signor McGuire che lo riceverò qui, Sally. Sally ne fu scandalizzata. Quassù, ma insomma, signorina Lisa, a volte penso che lei sia impazzita. Cosa crede che dirà lo sceriffo Blaine quando saprà che lei ha ricevuto in camera quel giovanotto? Sally, per favore, vuoi fare come ti ho chiesto e smetterla con i tuoi commenti? So quello che faccio. Se lo sa, signorina Lisa, giuro che non ne ho visto i segni ultimamente. Sally uscì dalla stanza con un'espressione di dignità offesa, chiudendosi la porta alle spalle. Lisa finì rapidamente di appuntarsi nei cappelli le ultime forcine. Quando udì bussare pochi minuti dopo, era in piedi con le spalle alla finestra, di fronte alla porta. Non aveva ancora deciso se mentire o dire la verità nel caso che Lot McGuire l'accusasse. In apparenza era composta e perfettamente padrona di sé, ma sotto quell'ingannevole aria di calma era molto nervosa e spaventata. Tirò un lungo respiro e disse avanti. Quando Lot entrò, l'esperienza di un'intera vita a contatto con gli uomini fece capire a Lisa che il ragazzo era ancora più nervoso di lei. Inoltre non poté impedirsi di provare un senso di sbigottimento davanti alla sua estrema giovinezza. Nella propria mente aveva finito col far assumere a Lot McGuire dimensioni di statura proporzionate al male che lui minacciava di arrecarle, ma in quell'attimo la loro differenza dietale apparve in tutta la sua importanza. Non riuscì a scacciare un involontario pensiero che le aveva sfiorato la mente. Dio, potrebbe essere mio figlio. Allora domandò in tono gelido. Lot si guardò intorno nella stanza, un po' timidamente, e lei capì di aver avuto una felice ispirazione quando aveva deciso di affrontarlo nella propria camera.
Il giovane era ovviamente poco abituato all'ambiente femminile e la stanza lo rendeva un po' meno sicuro di quanto sarebbe stato in circostanze diverse. Che cosa vuole?